Giorni difficili e notti insopportabili, nelle stanze poco note della casa del padre. Dove fratello è colui che porta il pacco nei giorni consentiti. Tutto si ripete. Mani crocifisse in petto, qui sei venuto a placare per un attimo l'infelicità messa a fuoco, a impegnare il tuo cuore sulla meridiana dei calendari stampati in serie, a caricarti di rimorsi e di lampade semispente. Nella casa del padre hai sollevato i tendaggi per sorprendere la morte e il sonno dell'inverno. Dicono che piangevi solista d'amore per tutto il mare tolto alle conchiglie affossate. Colline miti, ridenti di papaveri, emigrando oltre il sentiero di rughetta e di menta, ti vennero incontro giorni e voci diverse ed altri pensieri a turbare la mente. Ma quella visione dispersa fra mille memorie del bimbo disteso al sole della sua prima croce fu attesa guardinga di altri dolori velati di pudore. Infelicità di fronte basti ragazzo a disegnare cerchi di fuoco col tizzone del rimpianto, drammatico segnale di strade senza incroci. Sulle tue braccia le insonni notti di cani in prima fila. Questo era il tuo vero regno, un mondo nato prima del giorno. Legati al palo della vergogna, attendevamo un fischio che trapassasse il midollo dell'anima. La colpa punita era nostro solo il brivido. Per un giorno il cuore abbattuto in gola e non più ignoti l'uno all'altro orientammo lo sguardo alla tua immagine curva ad ascoltare la sera. Nell'ora ultima dell'Angelus scoprivamo antichissimi quanto costava amare l'uomo. Prigioniero di riguardo, non ti fu dato sapere dove cedono le gambe e le mani inchiostrano il segno del destino. Nessuno osò perquisire, rovistare o violare il profondo delle tue carni. Nessuno gridò infastidito alla prima rotonda. Capo! Thank you.
fantasma di misericordia, alla stecconata dei cancelli lucidati per l'occasione, ti incontrammo. Fragile, esitavi privo di peso per le braccia vuote di coperte, di gavetta, di bacinella e brocca maleodoranti. Come reticolo di fogna, sotto i tuoi piedi si nascondeva la verità delle celle profonde, dove cola bava di lumaca dalla bocca dei figli più pallidi di pena. Simile al fumo del treno che nasconde per poco la siepe in rancore di spine, sei venuto qui, angelo nel nome, santo nelle intenzioni, a mettere il tuo cuore in folle accanto al nostro, gli inveterati peccatori. Ah!
ci ha tradito il vento, che decora di muschio le pietre e sottomette gli alberi al dominio delle stagioni. Sembra tutto concluso, ora che all'incenso manca la scintilla, il fuoco, le braccia disposte a profumare il giorno. Nessun'altra fede resta alla materia grezza di anime in penosa allegria. Ma dove? Dove è rimasta la parola del Salmo che invogliava a sollevare lo sguardo al cielo troppo nudo? Tutto, piano piano, si fa dolore. Ma non è ancora buio. Lungo tema d'amore, milioni di morti allineati si fanno linfa dentro la terra e si affacciano i bucaneve dalla fanghiglia dei rospi e mattini di luce chiamano in volo verso il sole uccelli stanchi di palude. Deve pure avere un senso questa radice di carne, questa vita dolorante di giorni che il tempo concede la misura di esistere. Dove la caduta è giudizio, l'erba si muove al minimo soffio e un fiume di luce ricrea all'anima il mito dell'aquila. Forse qui la morte è il passo più leggero, ma l'impotenza non è solo nostra. L'attesa dell'urto a mani incerte e vene a fior di pelle. Disgiunti dalla vita, la sera ci attende supini con itinerari di morti silenzi. Non è giustizia, padre, tenerci riparati dalla furia dei venti. Il cuore non è un cero che possa bruciare solo per se stesso. È tempo d'avvento il nostro, di gemme schiuse dal tuo seme affidato al presagio di raccolto. Rammenti, lo hai detto tu che per sciogliere le catene occorre un gran pianto, tu che sapevi l'impatto del martello sui chiodi. Ogni giorno a nascere e morire nel gioco oscuro delle stelle.
d'accordo. Nel gioco perenne della notte, che qui striscia più nuda, avremo la schiena umiliata e un abisso di cella. Sotto e sopra, martellante, altro scandire di passi. Gettata la tessera d'identità ai bordi del sole, nessuno saprà niente di noi, perché nessuno vorrà sapere quanto sia difficile variare il percorso al sangue. Se ci sarà una sinistra, padre, noi saremo tra coloro che nel giorno di Omerosse, con pupille diseredate di luce, seppero ricostruire un altare di fede con le rovine di un'intera vita. Per quanto grande il peccato d'un furioso esistere, più grande ancora è la colpa di ignorare la mano che cerca un'uscita sulla barriera rugosa degli anni espiati. Madre, nessuno ha tempo di meditare la condanna incisa in mezzo al palmo del via di tua mano. Tutti hanno dimenticato gli occhi dolci del bastardo. Non abbiamo strappato la tua lettera d'amore, ma ci consumiamo lentamente, come si consumano i morti, in un silenzio straniero. Sogno di giustizia
imbavagliata di baci trascritti a sera per il solo ad avere le viscere in mano mentre parlavi di poesia ad un mondo incupito sanguinante di dolori. Accanto ai nostri respiri, folla di bimbi inermi assisteva, muta e devota al tuo cadere in ginocchio. Aperte a tutti i pianti e riverberi di cortili. Stilla ancora l'infa il marmo del tuo sonno profondo, il Vangelo commentato, le mani in croce e la voce fatta richiamo. Con parole un amore più grande al cenacolo dell'innocenza si scaldava il sangue, il gelo delle notti in un coro dell'alleluia. Dove impugna il silenzio la sera fu un idillio di pietà, il tuo volto gioviale, la mano benedicente, il largo sorriso strappato ai contadini e gli occhi buoni della tua gente di montagna.
altissimo nel mattino, il tuo grido di pastore rincorreva il gregge, illuso dal fruscio dolce di sbalzi d'acqua ed erba verde. Nel naufragio dei perdenti siano sempre, sempre benedette le sillabe del tuo nome, che riemerge segreto come punta di fuoco nel pieno delle tenebre. Alleluia, alleluia, alleluia. Tu, mite Giovanni, offerto dal Padre nostro alla redenzione difficile degli orfani d'amore. Spumeggianti di linfa, rami che mai divennero piante si impigliavano alla tua veste invocando la luce del giorno. Ancora la spirale di violenza torce e spegne l'innocenza dei ragazzi affastellati nei cortili, dove solo l'erba s'aggrappa con l'istinto del vento. Una ragione ci deve essere se i giovani reclusi rifiutano ad oltranza cavalli di Frisia e cuscini di seta sulla strada senza meta. No. Non è l'epilogo amaro a insidiare il loro seme ancora ricco di enigmi. A trovarli impreparati è questa vita rimpicciolita, screziata di giorni sparsi in significati osceni. Questo è il loro dramma, padre. Ma dove? Dove hanno appreso a nascondere il pianto del primo rancore? Impenetrabili ingannano la notte spezzando con mani suicide le ali al Dio bambino. Era tuo destino avere occhi di pace e la voglia segreta di far crollare tutti i muri. Non passava un giorno, uno, senza lo sgomento di questi adolescenti che vanno in direzione contraria. Quante maschere d'ossigeno hai disegnato rincorrendo, affannato, l'alba dispersa. Che il Signor ti benedica, che il Signor ti benedica. Altra età è la nostra, tempo di clausura e di colombe con ali ripiegate. Dove sei, madre? Nel risucchio dell'acqua che ci trascina al fondo di tutte le cose. Nonostante questo vento che ci spinge lontano, ombre di santuari millenari ci inseguono, accanite, bruciando campi di silenzio. Solo quando il cielo si incurva sulle rovine massicce di strade tormentate, o quando i ricordi sono spine di fichi d'India nel cuore dell'infanzia, ci ricordiamo di una mamma in trepidante attesa per il figlio non rincasato. Donna, ecco tuo figlio.
La parola amore non ha respiro sulle nostre labbra, né abbiamo ginocchia penitenti per risalire con gli alberi il monte. Nella memoria alla deriva il fuoco dei bivacchi conserva ancora bagliori. Potessimo tornare a te, madre, come speri sempre di vederci, ma fermi sulle gambe e le braccia tese al grembo che si schiude. Terribile congedarsi dal mondo con la barba lunga, il mento caduto sul petto e i polsi segnati dai ferri stretti alle ossa. Consolare il cuore dolente venne la tua voce e quel tuo abbraccio aperto come orizzonte. E certo, prima che la fronte si appoggiasse al vetro trasparente di rimorso, porgemmo a lungo l'orecchio all'insidia del suolo, qui, dove la notte e il giorno si incontrano e si lasciano come guardiani muti, visibili e segreti sulla cinta del silenzio.